5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra a 2, per, sinistra a 5, lunga tieni, in ritardo a destra a 3, lunga chiude 2 all'albero, gancia, 50 sinistri, e destra a 4, corte lascia, in destra a 3, più occhio sporco aggancia, 50, tornante destro, ripeto tornante destro, ritardo a sinistra a 3, lunga tieni, in destra a 3, più si tieni, in sinistra a 2, più corta, 20 sinistri, roccia a destra a 3, tieni, in anticipo e credici, sinistra a 5, corte apre, in credici, piega a destra a sinistra, acqua per, destra a 4, in sinistra a 4, lunga 2 tempi, chiude 3, anticipa alla fine, in muretto, destra a 4 apre, 50, albero, tornante sinistro, secco, per, ritardo a poco, destra a 1, sale e apre, 50 destri, e destra a 5, apre la casa su dosso, 20, e dosso pieno, in sinistra a 6, tieni, per, piena, destra a 6, lascia acqua, 100 sinistri a vista, palo sfiora, sinistra a 6, scompone, 20, sinistra a 6, tieni acqua, in inversione destra, leva, bravissimo, sinistra a 3, meno lunga, chiude alla fine, sporca, per, destra a 3, più lascia, sì, in, destra a 3, tieni, no, in, anticipa, sinistra a 3, subito, no, destra a 2, meno lunga, tonda, lascia, sporca in uscita, occhio sporchi in uscita, per, anticipa, destra a 4, tieni, sinistra a 3, più lascia, per, tornante sinistro, tondo, tieni, sì, per, destra a 3, lunga, apre, sì, 3 lunga, apre, sì, questa, 100 destri, tieni, e anticipa poco, sinistra a 3, meno, e subito, destra a 2, meno tonda, 50 destri, e sinistra a 2, meno, ripeto, sinistra a 2, meno, in, accenno destro, 80 sinistri, muretto, fida a di destra, 4, tieni, per, rail, sinistra a 4, in, anticipa, sinistra a 3, meno corta, in, sinistra a 3, più tieni, per, destra a 2, meno, lunga, tonda, 2, meno, lunga, tonda, ripeto, 30, e sfiora a sinistra a destra, e anticipa la casa, sinistra a 3, che apre, 20 sinistri, e ritarda, falla bene, sinistra a 2, più lunga, lunga, tonda, no, occhio che gira, per, destra a 4, 2, tempi, lascia al secondo, sì, 1, e 2, 30, muretto, ritarda a destra, 2, lunga, lunga, tonda, falla a scorrere, per, accenno sinistro, lascia, in, ritarda a sinistra, 3, più tieni, no, 20, vuoto, ritarda a destra, 3, più, 2, tempi, il primo in centro, e apre, 1, e 2, e apre, accenno sinistro, occhio, acqua, specchio, destra, sinistra, 5, tieni, 30, e destra, 3, più tieni, ripeto, 3, più tieni, in, sinistra, 2, tonda, no, chiude la fine, forse acqua, 10, e destra, 4, apre, si, sporca, forse acqua, 50, e anticipa, là in fondo, sinistra, 3, tieni, subito, destra, 2, meno, tonda, chiude la fine, in, sinistra, 4, tieni, in, destra, 3, meno, tieni, in, no, sinistra, 2, meno, tonda, lascia, 20, slargo, anticipa, sinistra, 3, più, corte, tieni, 20, destri, ringhiera, sinistra, 3, più, sfiori, lascia, per, anticipa, sinistra, 4, tieni, ponte, stacca, destra, 2, più, tonda, chiude la fine, tieni, occhio, chiude la fine, e apre, 100, vista, da in fondo, stacca, inversione sinistra, secche, sale, ripeto, inversione sinistra, secche, sale, per, accenno sinistro, 80, destri da tenere, per, sinistra, 4, lascia, per, occhio interno, sinistra, 3, più, tieni, 20, destri che saltano, e muro, fidati, destra, 4, sfiori, lascia, 20, e destra, 5, tieni, 80, addossati alla casa, e attenzione, la sopra, sinistra, 2, in, destra, 2, sfiori, lascia, ripeto, 2, sfiori, lascia, e destra, 2, più, tieni, per, anticipa, sinistra, 4, sfiori, lascia, in, rail, ritarda poco, sinistra, 3, meno lunga, chiude la fine, 80, destri, Vigna, sinistra, 4, sfiori, lascia, ripeto, 4, sfiori, lascia, in, bivio, sinistra, 4, apre, 50, addossati, tieni, per, fidati, destra, 4, lunga, lunga, tieni, in, sinistra, 3, più, tieni, sporca, no, in, destra, 3, lunga, e apre, 40, sinistra, 4, più, apre, da qui, occhio, che sporca, 20, che salgono, e sacrifica, sinistra, 3, meno, in, destra, 3, più, apre, occhio, interno, 150, vista, che salgono, e destra, 5, tieni, piena, e 100, destri, per, ricorda, sinistra, 5, due, tempi, 5, due, tempi, ripeto, 1, edossetto, in, sporca, sinistra, 4, lunga, diventa, 3, meno, chiude, alla fine, scende, no, chiude, alla fine, scende, no, e 50, destri, e palo, stacca, occhio, sinistra, 4, meno, sporca, in, piega, destra, in, attenzione, sinistra, 3, meno, meno, che sale, in, destra, 2, più, lunga, tonda, in, sporca, sinistra, 2, lunga, e chiude, ripeto, sporca, sinistra, 2, lunga, e chiude, per, ritarda, poco, destra, 3, menti, tossati, blu, rotaia, sinistra, 3, più, per, destra, 3, per, sinistra, destra, per, sinistra, 3, più, tieni, sì, in, destra, 3, più, due, tempi, lunga, lunga, fino al rail, per, sfiora, sinistra, e subito inversione, destra, leva, e destra, 4, tieni, per, piena, sinistra, 5, sfiora, e lascia, 20, anticipa, sinistra, 4, in, attenzione, destra, 4, tieni, buio, sinistra, 3, più, apri, venti, tossino, e occhio, sporca, destra, 4, più, tieni, venti, e vai, sinistra, destra, 5, venti, buio, destra, 5, sfiora, 5, sfiora, in, sinistra, 5, in, destra, 3, più, lascia, in, destra, 4, più, apri, in, sinistra, 4, lunga, è una, 4, questa è lunga, venti, e credici, no, sacrifica, destra, 4, sporca, e acqua, in, anticipa, sinistra, 4, apri, sporca, 30, anticipa, destra, 4, meno, in, anticipa, taglia, sinistra, 3, più, in, destra, 5, lascia, per, destra, 5, 10, sinistri, sinistra, 3, più, sì, in, destra, 3, più, no, per, ritarda, sinistra, 3, lunga, chiude, in, anticipa, occhio interno, destra, 4, lunga, 4, lunga, questa, dai, sinistra, 5, tieni, sì, in, anticipa, destra, 4, lascia, in, destra, 5, per, sinistra, piena, due volte, una, e due, e destra, piena, e sinistra, 5, e 30, su Dossino, e tienila fino alla fine, dai, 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 sinistra, 5, buono, buono.